C'è una parola antichissima che per secoli fa tremare re, imperatori e persino interi popoli. Una parola che oggi usiamo quasi per scherzo, ma che un tempo poteva distruggerti la vita. Anatema. Ciao, sono Fabio, benvenuti sul mio canale L'amore per le parole. Ma da dove viene? Che storia racconta? E cosa significa davvero? Scopriamolo insieme. Attenzione, perché anatema ha un significato molto diverso da quello che immaginiamo. È una storia avvolta nel mistero. Viene dal greco. Anatema è l'offerta votiva, dal verbo anatizemi, che significa mettere da parte, consacrare. E qui c'è il colpo di scena. All'inizio anatema non è una maledizione. Anzi, per i greci è qualcosa che viene separato dal mondo per essere offerta agli dei. Per diventare un dono sacro, che non può più essere toccato o utilizzato in altro modo. Animali, statue, armi, tesori. Com'è possibile allora che una parola tanto sacra diventi una condanna terribile, una maledizione? La svolta arriva con la Bibbia. Nella traduzione greca dell'Antico Testamento la parola anatema cambia colore. Traduce l'ebraico kerem, l'offerta agli dei pagani, che essendo contaminata deve essere distrutta e dedicata a Dio. L'idea di separazione diventa più dura. Quello che un tempo viene messo da parte, sottratto all'uso normale per essere consacrato, ora può essere anche escluso, rifiutato, condannato. Da qui alla maledizione il passo è breve. Ed ecco che anatema diventa condanna religiosa, cancellazione spirituale. Un voto di sterminio. Persone, città nemiche che considerate maledette sono offerte a Dio con la loro distruzione. Nel Medioevo è un'arma potentissima, emargina i dissidenti dalla comunità cristiana. Niente sacramenti, niente protezione, nessun contatto. Crea fantasmi viventi. Ma attenzione, l'anatema non colpisce solo i singoli, anche intere città. Gli episodi sono incredibili. Imperatori inginocchiati nella neve per ottenere il perdono, re umiliati pubblicamente, popoli interi paralizzati dalla paura di essere esclusi dalla salvezza eterna. Anatema non è una semplice maledizione, perché la maledizione colpisce, l'anatema esclude. Ed essere esclusi nel passato è peggio della morte. E oggi? Oggi anatema è una critica feroce, un rifiuto totale. Per i tifosi vendere il capitano sarebbe un vero anatema. Non serve più la religione, ma l'idea è sempre la stessa: separare, respingere, dichiarare inaccettabile. Tante le sfumature. Una parola drammatica. Per gli ambientalisti costruire nuove centrali è un anatema. Politica. Il ministro ha lanciato un anatema contro la corruzione. Persino ironica. Per gli studenti svegliarsi presto è un anatema peggiore degli esami. Pensaci un attimo, una parola nata come dono agli dei che diventa uno dei castighi più potenti della storia. È il viaggio assurdo delle parole, cambiano di significato ma continuano a raccontare chi siamo. Se questo video ti ha fatto pensare, allora dai, lascia un like e iscriviti al canale. Scrivi nei commenti la parola più incredibile che conosci. Io ti aspetto per un'altra storia.